Perché la Signora è buona, la Signora è bella, la Signora è dolce, ma noi non siamo dell'ingrata e tutte le sere nella nostra mansarda, come la Signora ci ha ordinato, preghiamo per lei. Non alziamo mai la voce davanti a lei, non osiamo nemmeno darci del tu. Quindi la Signora ci uccide con la sua dolcezza, con la sua bontà la Signora ci avvelena, perché la Signora è buona, la Signora è bella, la Signora è dolce, ci permette il bagno ogni domenica e nella sua vasca ci porge qualche volta un confetto. La Signora ci comma di fiori appassiti, la Signora prepara le nostre tisane, la Signora ci parla del Signore fino a ingelosirci, perché la Signora è buona, la Signora è bella, la Signora è dolce. , la Signora è bella.